Le avventure dei pigiamazzi, un nuovo superpotere. No, no, no. Lascia la Giacomobile, Romeo. È mia, lasciala. Ehi, Romeo, ridammi subito la mia Giacomobile. Non è tua, solo io posso guidarla. Non ci penso proprio, ridicolo super pigiamino. Vieni a prenderla se ci riesci. Ah, per fortuna era solo un brutto sogno. Certo che, con tutti i sogni che potevo fare, dovevo sognare proprio Romeo. Comunque, voglio fare un salto fuori per vedere se è tutto a posto. Quando c'è di mezzo Romeo, non si sa mai quello che può succedere. Ah, meno male, la Giacomobile è qui al suo posto. Mi sono preoccupato inutilmente. Anche se devo dire che quel sogno mi è sembrato quasi reale. Come se fosse un sogno premonitore. Vabbè, è inutile pensarci, per fortuna è tutto a posto. Ehi Giacco, tutto bene? Ti abbiamo visto un po' pensieroso. Cosa ci facevi lì fuori con la Giacomobile? Ma niente ragazzi, è tutto a posto, non vi preoccupate. Semplicemente questa notte ho fatto uno strano sogno. In pratica ragazzi, ho sognato che Romeo si impossessava della mia Giacomobile. Ma la cosa strana è che questo sogno mi sembrava talmente reale che ho pensato fosse un sogno premonitore. Dici davvero, Giacco? Ma no, Giacco, non ci pensare, i sogni premonitori non esistono. E poi l'hai visto anche tu, la Giacomobile è ancora lì fuori, al suo posto. Sì, sì, ragazzi, voi avete ragione, però non lo so, ho pensato per un attimo che poteva trattarsi di un mio nuovo superpotere. Ma noi, Giacco, abbiamo già i nostri superpoteri, perché dovremmo averne altri? Sì, amici, forse avete ragione voi, ci sto pensando troppo. Quelle ridicole super pigiapesti non sanno che sto per impossessarmi della loro Giacomobile. Quello sciocco di Giacco con questo suo sogno premonitore era quasi riuscito a beccarmi, ma per fortuna non ci ha creduto, è troppo sprovveduto. Io sarò più furbo di tutti e adesso questa Giacomobile verrà con me. Ciao ciao super pigiapesti. Ehi ragazzi, ma avete sentito anche voi degli strani rumori provenire dal giardino? C'è qualcosa che non mi convince, sarà meglio andare subito a vedere. Oh no amici, la mia Giacomobile è sparita! Proprio come nel sogno di cui vi stavo parlando. È sicuro amici, quello che ho fatto era un sogno premonitore. E qui c'è di mezzo lo zampino di Romeo. Ragazzi, dobbiamo subito fermarlo prima che sia troppo tardi. Super pigiamini pronti all'azione, di notte salviamo la situazione! È proprio divertente guidare la Giacomobile. Devo dire che me la cavo anche molto meglio di Giacco. Si riesce anche a saltellare con la Giacomobile. È proprio uno spasso. Ehi, guardate amici, laggiù c'è Romeo con la Giacomobile. Ma se continua così finirà per romperla. Lui non la sa usare. Siete arrivate, ridicole super pigiapesti. Vi stavo proprio aspettando. Romeo, ridacci subito la Giacomobile. Tu non sei in grado di usarla. Ma cosa dite, ridicole super pigiapesti? Io la so guidare molto meglio di Giacco. Scendi subito, Romeo. La Giacomobile ha un solo padrone e quello sono io. Non credo proprio, super pigiamino. Guarda un po' io che cosa riesco a fare con la Giacomobile. Riesco anche a saltare. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ah! Hai visto Romeo? La Giacomobile ha riconosciuto che non sei il suo vero padrone. Solo io posso guidarla e adesso me la riprenderò. Ciao ciao Romeo, a presto. Ah, ridicole super pigiapesti, me la pagherete, me la pagherete. Non finisce qui, parola di Romeo. Super pigiamini, fate festa, sarà una bella giornata, anche questa.